Ciao ragazzi, buongiorno, ben ritrovati in un nuovo video stamani in direzione scogliera, mi prendo la luce perché potrebbe dar noia agli altri conducenti niente, stamani mi sa che non si vede niente comunque va bene, tanto non importa stamani farò l'alba, si guarda se esce qualche barra, vediamo e poi mi metterò ovviamente lo jig, proverò un paio d'ore dopo l'alba anche perché poi visto il periodo in cui siamo comincerà a via Valle di Marche, SUV e tutto il resto e lo spot è uno spot non molto profondo ma comunque diciamo una battimetria mi permette di pescare a shore, insomma, quantomeno come Dio comanda e niente, proverò, proverò lo spot è molto battuto, sono scogliere molto battute e sarà dura, sarà dura però insomma diciamo è quella che ho più vicino a casa quindi ho voluto fare una toccata e fuga e staremo a vedere, ragazzi c'è un traffio sembra di essere invece che alle due di notte e alle due del pomeriggio, sono allucinati, ora in questo tratto sembra di no, fino ad ora incredibile, posso riaccendere la luce e niente dai proveremo un po' un po' in tutto jerk, top water, proverò occhi con qualche gomma, black window, giusto per, e poi jig jig and jig, dai ragazzi ci vediamo dopo, ci vediamo dopo e spero di farvi vedere qualche pesciotto, dai a dopo ciao mi vado sullo spot, ora si cerca un punto utile, vediamo dai, che abbia portato poi il sacchè vabbè, va subito un po' a galla preparo anche questo, che anzi poi metto da tiro subito allora ovviamente lo tiro subito, ok, si chiude, questo allora ho montato un po' a prestato vediamo subito un bel vtd, per provare nel buione, vediamo che succede questo è un bel pesce tra l'altro questo è un bel pesce tra l'altro non è il barraù non è il barraù subito subito con il talpon della molex, guardate è agganciato di fuori sul tarpons bello eh dai ci sta dai eccolo eh sta cazzo di luce però 190 colpisce ancora ragazzi quest'è sodio quest'è sodio sul 190 per pesciotta sì ok Grazie a tutti. Faccio qualche altro lancio poi penso che possiamo andare. Grazie a tutti. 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 Bella. Bella.